Benvenuti a un nuovo appuntamento qui sul canale di Mouth Lounge. Oggi vi parleremo di Chucky Revenge di Voodoo. Voodoo è un modder italiano, sul canale avete già visto altri prodotti quali la Suzy, la Box Boro e il Chucky stesso, la prima versione del Chucky, quindi un atomizzatore a immersione per boro di tipo billet. In questo caso vi parliamo del Chucky Revenge, quindi la seconda edizione del Chucky completamente rivisitata. Il Chucky Revenge vi arriverà in questa pochette di tessuto con davanti la bambolina iconica di Voodoo che funge anche da portachiavi. All'interno della confezione troviamo il nostro atomizzatore, un camino accessorio che andremo a vedere nel dettaglio più tardi, un secondo inserto per la campana e tutta una serie di hairpins che vanno da quello del millimetro, millimetro 2, millimetro 4 e millimetro 7 che è già montato, quello da 2 mm, 2 mm e mezzo, 3 mm 2. Tutta questa dotazione di hairpin fa presupporre che l'utilizzo sia per l'MTL, quindi per il tiro da guancia, che per un tiro da polmone, quindi un flavor o comunque un tiro in DL. Guardando nel dettaglio il nostro atomizzatore vediamo che presenta da un lato la classica bambolina di Voodoo col seriale, dall'altra parte la scritta Chucky con la faccia di Chucky, la bambola assassina, un camino stretto per l'MTL, a differenza dell'altro che invece, essendo più largo, è decisamente votato al DL. Il fondo che appoggerà sul pin del boro, o quantomeno della box boro. Questo fondo è svitabile e rivelerà sia l'attacco 510 con cui andare a rigenerare su una box o su qualsiasi altro dispositivo vogliate, sia il pin che una volta svitato si può togliere e sostituire con altri hairpin. Guardando più da vicino il nostro atomizzatore vediamo che di fianco ci sono queste lavorazioni per la presa e questo è il deck. Il deck è un deck classico a torrette allineate, l'airpin veicola l'area sottocoil. Vediamo che non si discosta molto come forma da quello del primo Chucky, c'è sempre questa sorta di paratia che serve a veicolare la campana nel suo inserimento e a tenerla ferma, a fare in modo che non balli, ma la grande differenza sono queste feritoie da cui il liquido per tensione superficiale risalirà e andrà a bagnare il cotone, poi andremo a vedere nella rigenerazione meglio. Il camino, come vi dicevo, è rimovibile, è tenuto insieme da una ring che tra l'altro è molto saldo. Vi volevo far vedere una chicca, che è quella della lavorazione della parte alta del camino che viene ripresa nella parte bassa del deck. La campana nasconde al suo interno questi inserti in pick che sono rimovibili. Prima abbiamo visto uno tondo, o quantomeno uno piatto con un fondo tondeggiante e uno scalini. Questi semplicemente sono inseriti per pressione con un O-ring e si tolgono semplicemente facendo pressione da questa parte. Andiamo a rimontare il nostro atomizzatore, partiamo dal camino e poi inseriamo la nostra campana e questo è il Chucky riassemblato, molto semplice. Nel caso in cui voleste svitare l'airpin potete semplicemente inserire un cacciavite, mentre con i pin più larghi, per esempio da 3 e 2, questa possibilità non c'è ovviamente, e quindi vi consiglio di inserire uno strumento appuntito nei buchi e girare facendo leva. Insieme al Chucky mi sono procurato anche il drip tip modulare per billet di Voodoo. Questo drip tip è abbastanza interessante perché è un drip tip non particolarmente lungo, con questa sorta di radiatore per la dissipazione del calore, il NAT integrato e soprattutto una serie di inserti che sono questi tre e 2 bocchini veri e propri, quindi la parte a contatto con le labbra, differenti. Uno è completamente dritto mentre l'altro è svasato, e per comporre questa tipologia di drip tip basta prendere l'inserto, in questo caso è quello da guancia, poi ce n'è uno un pochino più largo e infine ce n'è un terzo decisamente più largo votato esclusivamente al DL. Con il bocchino che abbiamo deciso di utilizzare andremo semplicemente a avvitarlo e il nostro drip tip sarà completo. È un drip tip molto comodo, devo dire la verità. Procediamo ora alla rigenerazione. Per la rigenerazione bisognerà rimuovere il fondo
semplicemente svitandolo e riavvitare l'atomizzatore su una basetta come nel mio caso, o quello che volete voi altrimenti. Andremo a questo punto a svitare le viti. Svitatele abbastanza per fare in modo che il filo comunque passi attraverso il fermafilo. Se le svitate troppo poco dovete infilarlo, quindi questo è molto comodo per chi dovesse utilizzare delle coil complesse che si possono semplicemente infilare, ma il fermafilo funziona molto bene se state un po' alti con lo svitamento delle viti. Utilizzeremo in questo caso una coil in Cantala 1 27 gauge, punta la solita, lo sapete, 2,25. Semplicemente si andrà ad appoggiare il filo all'interno del fermafilo, si cercherà di centrare il più possibile la coil e andremo a fermare la prima gambina facendo un giro in questo modo. Avvitiamo anche la seconda gambina, stando sempre attenti a tenere la coil bella centrata, e andiamo a chiudere. Una volta serrato il filo, sistemiamo un po' la nostra resistenza, la mettiamo dritta e il gioco è fatto. Vi dovrebbe venire qualcosa di simile. Rimuoviamo a questo punto il filo in eccesso e andiamo a cotonare. Userò in questo caso il mio amato Cloud9. Ora andiamo a inserire e tiriamo. Io sono stato un po' abbondante, ma vi renderete conto che non è un problema. Una volta fatto ciò, andremo a tagliare completamente a filo del nostro deck. Ci appoggeremo e taglieremo, stando con la forbice leggermente inclinata verso l'interno. Ci appoggiamo, ci incliniamo e tagliamo. Il risultato è pressappoco questo. Perché vi ho detto di non preoccuparvi del cotone? Perché le vasche sono veramente ampie e il cotone deve rimanere morbido, non deve essere sovrabbondante, ma deve essere morbido. L'importante è che il cotone sia a filo, perché nel momento in cui noi andremo a chiudere, il cotone non dovrà ostruire, ma dovrà essere accompagnato dalla campana. Inoltre il cotone non dovrà mai scendere in questo foro, perché sennò non funzionerà benissimo, ma se vedete il cotone si intravede. Ora andiamo a bagnare con un liquido. In questo caso userò l'acqua di Baiamo. Andrò a bagnare, se in camera ci becco, il cotone, prima lateralmente, andrò a bagnare anche in mezzo. A questo punto chiudo e così il chucky è rigenerato. Ultimo passaggio è quello di rimettere al suo posto la parte che copre il filetto 510. Una volta fatto questo, siamo pronti per inserire il chucky togliendo il camino in un boro, inclinatelo sempre verso destra in questo caso, quindi in questo modo, perché poi quando andremo a avvitare il nut si girerà, e andiamo a chiudere con il camino. Mettiamo il vetro, prendiamo una billet e inseriamo il nostro atomizzatore. Chiudiamo con il nut o con un trip tip dotato di nut, stando attenti a oliare sempre la guarnizione del nut in modo da non far sganciare il camino, da non fare più presa rispetto alla guarnizione del camino e quindi non fare in modo che si sganci. Andiamo a stringere e andiamo a vedere a quanto è venuta la nostra resistenza. È una 0,93, un po' altina per i miei gusti. Diciamo che gli diamo una piccola attivazione, dopodiché andiamo a fare il refill che, come tutti gli atomizzatori a immersione, è piuttosto semplice, e andiamo a chiudere. Allora, volendo trarre due conclusioni su questo atomizzatore, diciamo che il Chucky Revenge è un atomizzatore piuttosto semplice, ma già il Chucky in prima versione era un atomizzatore decisamente semplice. È cresciuto nelle dimensioni, pur mantenendo la stessa altezza è decisamente più largo, e la cosa che cambia più di tutte è l'alimentazione del liquido. In questo caso non avviene più, vedete che il deck è molto simile, più largo ma molto simile. In
questo caso non avviene più da questi fori laterali, ma avviene attraverso quelle feritoie che vi ho fatto vedere. Questo cosa implica? Implica che rispetto alla prima versione del Chucky, l'alimentazione di questo avverrà fino a fine tank, e l'alimentazione in particolare di questo Chucky è molto buona, ha un'alimentazione costante e molto regolare. Un altro punto a favore di questo Chucky è che crescendo nelle dimensioni ha potuto vedere una campana sicuramente più larga, pur rimanendo comunque una campana decisamente piccola come tutti gli atomizzatori a immersione, e ha la possibilità di cambiare quegli inserti che vi ho fatto vedere che determinano una volta della campana abbastanza diversa. La versatilità di questo atomizzatore mi ha stupito, perché se è vero che funziona molto bene in MTL, funziona altrettanto bene con rigenerazioni simili, con tonature simili a quella che vi ho mostrato in DL, e questo è un grande vantaggio, soprattutto al momento che è un atomizzatore che in DL dal mio punto di vista il suo massimo. Io l'ho utilizzato con il foro dell'area 3.2, il camino largo e il drip tip largo, e sinceramente dà un flavor veramente buono, con un ottimo tiro, cosa che avviene anche in MTL, è un tiro silenzioso, contrastato il giusto, non turbolento, è un buon tiro, e in DL lo è particolarmente, anche se aumenta leggermente la rumorosità. Un altro lato positivo è che fondamentalmente è molto semplice da disassemblare, e al primo approccio dà l'idea che la campana non tenuta da un ring sia fondamentalmente molto lassa. In realtà è costruita con delle tolleranze talmente buone che non si aprirà. Un ultimo aspetto molto positivo è quello della resa aromatica. Riserviamo questa parte di solito al nostro gruppo Facebook, alle discussioni del nostro gruppo Facebook, ma in questo caso vi devo dire che è un atomizzatore che è particolarmente votato a due tipologie di liquidi. Nel caso dell'MTL secondo me dà il suo massimo con tabacchi aromatizzati o al più liquidi del tipo dei VCT. Nel caso del DL è fenomenale, e mi sbilancio perché è veramente fenomenale, ha un aroma veramente incredibile con i cremosi. Lo trovate al prezzo di 149 euro in alcuni siti, in alcuni shop online intendo, e sul gruppo Facebook del Modder, dove spesso si trovano dei lanci di batch e delle offerte. È un atomizzatore che sicuramente non è propriamente economico, ma diciamo che è un atomizzatore che funziona molto molto bene, ha un tiro veramente appagante e soprattutto una resa aromatica di tutto rispetto, soprattutto con alcune tipologie di liquidi che vi ho elencato prima. Detto ciò, non credo di dover aggiungere altro sul Chucky, non mi resta che salutarvi, ringraziarvi per averci seguito e alla prossima!